Benvenuti, in questo nuovo inventario di Player 2 Lighting parliamo del Light Blaster. È un modificatore per flash che è uscito quest'anno sul mercato e ci permette di proiettare all'interno delle nostre fotografie delle immagini. All'interno della confezione troviamo questa custodia e sotto questo aspetto l'intera gamma di prodotti è molto rifinita. Aprendo la custodia troviamo il nostro Light Blaster e qui sopra abbiamo il libretto di istruzioni che ci spiega l'assemblaggio e il primo utilizzo e inoltre abbiamo due tipi di diapositive. Da una parte abbiamo la classica diapositiva che si usano con i proiettori e quindi vuol dire che possiamo usare con il Light Blaster anche le diapositive che magari possiamo avere già a casa o possiamo costruire delle diapositive anche personalizzate usando questo standard. Oppure ci sono le diapositive studiate appositamente per il Light Blaster che vediamo che sono delle striscette di plastica con una trama stampata sopra. La parte effettivamente che interessa il Light Blaster è soltanto questo quadratino interno. Di queste diapositive possiamo comprarne dei kit già pronti divisi per categorie sul sito ufficiale del Light Blaster, oppure sempre sul sito ufficiale del Light Blaster troviamo il modello e le istruzioni per stamparne di personalizzati a casa nostra. Il Light Blaster ha una forma un po' curiosa, sotto vediamo che ha l'attacco per stativi e cavalletti, mentre davanti ha un attacco a baionetta per obiettivi Canon e questo vuol dire che per utilizzare un Light Blaster dobbiamo per forza avere un obiettivo in più rispetto a quello che usiamo con la nostra reflex. Per i possessori di obiettivi Nikon è possibile acquistare sempre dal sito ufficiale l'adattatore per appunto montare degli obiettivi Nikon. Nella parte dietro abbiamo il vano per dove infilare il nostro flash, mentre qui sopra abbiamo l'alloggiamento con l'adattatore per mettere le diapositive. Quindi vediamo che possiamo mettere le diapositive normali ed è importante metterle sotto sopra visto che è una proiezione e usciranno ribaltate, oppure possiamo mettere le diapositive ufficiali del Light Blaster e le infiliamo in questo vano orizzontale seguendo la guida in questa maniera, così. Un po'. Opla. E abbiamo infilato la nostra diapositiva. In questo modo basta infilare l'adattatore dentro al vano e abbiamo montato la nostra prima diapositiva nel Light Blaster. A questo punto non ci resta che allentare questa fascia dietro. Questo permetterà di fissare saldamente il nostro flash e infiliamo qui dietro il flash. È importante allargarlo abbastanza, altrimenti diventa un po' difficile infilarlo in questa maniera. Dopodiché stringiamo più forte che possiamo la fascia e abbiamo fissato il nostro flash. È importante ricordarsi che non attaccheremo il flash e il modificatore dall'attacco caldo del flash, ma lo attaccheremo dall'avvitatura del Light Blaster. Adesso non ci resta che montare un obiettivo. Visto che non abbiamo bisogno di automatismi, possiamo volendo utilizzare degli obiettivi vintage, appunto gli obiettivi analogici senza automatismi. Si avvita come un obiettivo normale sulla reflex. L'unica differenza è che non sentiremo il click che solitamente sentiamo con la reflex e a questo punto il nostro Light Blaster è pronto per proiettare le nostre immagini nelle foto. In alternativa, visto che abbiamo la possibilità di montare degli obiettivi, possiamo anche decidere di montare degli obiettivi zoom. Il più facile appunto da avere già e da poter montare è il 1855 nei kit. In questo caso io sto montando il 1785, lo monto sempre e ovviamente diventa un po' più grande il modificatore in totale, ma quello che possiamo fare a questo punto è controllare effettivamente la dimensione della proiezione che uscirà dal Light Blaster. E questo è quanto c'è da sapere su come assemblare il Light Blaster. Come ho detto, dal sito del Light Blaster è possibile acquistare dei kit, i Creative Kit. In questo caso io ho i Creative Kit della categoria Special Effect e abbiamo in ogni scatola di Creative Kit abbiamo un altro adattatore che possiamo usare nell'alloggiamento e quindi possiamo avere più diapositive già pronte. Dopodiché abbiamo la nostra scatoletta con le diapositive dentro e quindi se le apriamo possiamo vedere che abbiamo tutte quante le diapositive divise per generi. Nella Creative Kit Special Effect abbiamo tendenzialmente delle forme che possono tornarci utili non solo come ad esempio come sfondi, ma possono diventare anche ad esempio delle fill light, delle rim light e lo vedremo nella seconda parte del video.
quindi vediamo che abbiamo tutte forme, per esempio abbiamo anche queste griglie, oppure abbiamo un'esplosione nucleare che ho già usato in precedenza quando stavo provando il Light Blaster, e questo è per quanto riguarda il Creative Kit Special Effects. E comunque vediamo che sono un buon numero di diapositive già pronte e possiamo diciamo sbizzarrirci in questo senso. Dall'altra parte abbiamo invece il Creative Kit Backdrops, e questo è studiato, invece sono studiati soprattutto come sfondi. Anche qui abbiamo un altro adattatore per il vano del Light Blaster, e aprendo anche questo pacchetto vediamo che anche qui abbiamo un grande numero di sfondi, e questa volta sono tutti quanti paesaggi, possono essere degli sfondi un po' astratti come questo qui ad esempio, oppure abbiamo anche uno sfondo di una foto della Terra, oppure abbiamo fotografie o anche paesaggi disegnati. Nuvole, abbiamo sfondi un po' tecnologici, abbiamo anche uno sfondo con un aereo e così via, e quindi questo ci permettono di avere tanti tipi di sfondi personalizzati. Quindi adesso che abbiamo visto un po' la panoramica generale di come si monta e che cos'è Light Blaster, vediamolo in pratica e vediamo quali sono alcuni degli utilizzi che possiamo farci. Cominciamo con il Light Blaster utilizzato come luce per lo sfondo. In questo caso ho montato il 1785 mm, così vi mostra anche il controllo che abbiamo sull'ingrandimento dell'immagine usando lo zoom dell'obiettivo. E visto che con il Light Blaster utilizziamo degli obiettivi, dobbiamo anche ricordarci di mettere a fuoco l'immagine che effettivamente stiamo proiettando. Un modo veloce per fare ciò è di togliere il flash da dentro il Light Blaster, metterci invece una lampadina tascabile. In questo modo, anche se vediamo più fioca l'immagine, abbiamo comunque modo di mettere a fuoco velocemente senza dover fare tanti scatti di prova. Il resto del setup è abbastanza semplice. Abbiamo come luce principale una softbox con una griglia, e la griglia fa in modo che la luce della key light non vada a interferire con lo sfondo, quindi lo sfondo rimarrà nero. E alla vostra destra vedete un pannello riflettente argentato che serve soltanto a mitigare un po' le ombre su questa parte del mio viso. Cominciamo scattando la prima fotografia con il Light Blaster spento, quindi diciamo è il punto di partenza della nostra fotografia. E vediamo che la fotografia è una foto normale a cui normalmente aggiungeremo una rim light e probabilmente un flash con una giratina oppure degli oggetti sullo sfondo, qualcosa di questo genere insomma. In questo caso invece accendiamo il Light Blaster, o meglio il flash dentro al Light Blaster, e facciamo il nostro primo scatto con un'ambientazione un po' fantascientifica. E semplicemente cambiando diapositiva, ne ho scelte 3 per queste prove. Possiamo cambiare la diapositiva e passiamo da un'ambientazione fantascientifica a un'ambientazione più rurale, un'ambientazione di campagna. E come ultima diapositiva per questi esempi invece ho preso invece di un'ambientazione, invece di un paesaggio, ho scelto una trama, una texture, dato che non è detto che dobbiamo per forza usare dei paesaggi, delle fotografie come sfondo, ma possiamo invece sostituire il nostro sfondo, o meglio aggiungere al nostro sfondo semplicemente una trama per renderlo un po' più interessante. In questo caso è una trama di metallo, qualcosa tipo circuiti, e vediamola subito. E ovviamente potremmo cambiare i fondali delle nostre fotografie usando un programma di fotoritocco, però questo richiederebbe molto lavoro, a un occhio esperto, a meno che non si tratti di un lavoro superlativo. Di solito questi interventi in post-produzione si notano abbastanza facilmente, e inoltre diciamo comincerebbe a esulare effettivamente dal fare fotografie, perché diventerebbe quello essenzialmente post-produzione. Con il Light Blaster inoltre abbiamo un livello di interazione maggiore con l'ambientazione, in quanto in questo caso stiamo usando un fondale piatto, un fondale neutro, ma la possibilità che abbiamo con il Light Blaster è anche di proiettare delle immagini sopra a delle ambientazioni già presenti in scena. Quindi ad esempio che so, una stanza un po' distrutta, qualche ambientazione un po' abbandonata, oltre che avere questo sfondo potremmo aggiungere sopra questo sfondo ad esempio un'illuminazione, una trama di fiamme o qualche trama che renda anche colorato questo sfondo. Insomma, il livello di complessità che raggiunge effettivamente l'interazione della luce nella realtà difficilmente è ricreabile in post-produzione, o meglio quello che è ricreabile comunque richiede molto lavoro. Vediamo con questa trama anche il controllo che abbiamo sull'ingrandimento dell'immagine proiettata. In questo caso ero circa 24 mm, passiamo a 17 mm
e vediamo che l'immagine dello sfondo è diventata più grande. Con alcune diapositive bisogna stare un po' attenti su questo ingrandimento, dato che se le diapositive non sono di qualità, non hanno dettagli anche nelle cose più piccole, si tende a vedersi un po' una specie di trama, un po' una grana più che altro sulle immagini, quindi dobbiamo cercare sempre di stare attenti a non esagerare con questi ingrandimenti. Al contrario, se andiamo su 85 mm, l'immagine diventerà in un'area molto più circoscritta, e questo non tanto con gli sfondi o con le trame in questo caso, e vediamo come viene la foto. Non tanto con questo tipo di elementi funziona il fatto di zoomare molto un'immagine, ma può essere divertente con quelli che sono gli effetti del kit Special Effects, che appunto sono dei dettagli, dei mirini, dei simboli o cose di questo genere che possiamo aggiungere alle nostre fotografie. E adesso vediamo l'utilizzo del LED Blaster invece non come luce per lo sfondo, ma vediamo utilizzi anche più creativi del LED Blaster. Ho preparato due diapositive per mostrare il LED Blaster utilizzato non come luce per lo sfondo, ma come rim light. La prima diapositiva è la diapositiva del fungo atomico, che ho scelto non per l'immagine che proietta, bensì per le tonalità di colore effettivamente che vengono fuori da questa proiezione, in quanto usata come rim light l'immagine non si vedrà, ma quello che si vedranno sono i colori. Quindi noi possiamo scegliere una diapositiva da usare come rim light, per esempio, non per l'immagine, ma per i colori che possono essere interessanti e sarebbero difficilmente ricreabili utilizzando delle gelatine. Per ottenere lo stesso effetto che vedrete tra un attimo dovremmo utilizzare più gelatine, ritagliarle, cercare in qualche modo di creare questo effetto di sfumature tra i colori, e vediamo subito come viene lo scatto. Il setup è molto semplice, lo vedete, è un ombrello con un flash come luce principale, e da questo lato abbiamo soltanto il LED Blaster che fa da rim light, e vediamo che otteniamo dei colori interessanti. In questo caso ovviamente potremmo controllare diversamente la rim light, potrebbe essere su tutto il corpo, potrebbe essere soltanto sulla zona dei capelli, e ovviamente potrebbero essere altri colori usando altre diapositive. Il secondo esempio invece è una diapositiva di puntini, con dei puntini a cui ho aggiunto una gelatina per dargli un colore blu, e visto che il Light Blaster non è perpendicolare alla superficie che colpirà, questi puntini effettivamente diventeranno delle striscette, e vedremo che l'effetto che si ottiene è quello di avere come una finestra da questo lato della fotografia. Quindi possiamo effettivamente dare l'idea, suggerire un'ambientazione all'infuori della nostra fotografia solamente utilizzando un rim light o altri tipi di luce che sembrino effettivamente delle fonti di luce alternative, delle fonti di luce non specifiche per la fotografia. Ovviamente il Light Blaster lo possiamo usare anche come fill light, oppure lo potremmo usare come key light, potremmo usarlo come luce principale. Si forma una foto molto, molto curiosa, appunto una sovrapposizione di elementi in questa maniera, e non ci dobbiamo limitare a pensare che un tipo di diapositiva deve essere utilizzato ad esempio soltanto come luce di sfondo, o soltanto come per esempio luce di dettagli, creare appunto dei dettagli di immagine. Per questo episodio è tutto del LED Blaster, comunque tratteremo sicuramente nelle puntate future del corso di fotografia il LED Blaster, e vedremo nel corso dei setup appunto di utilizzarlo per dare degli spunti interessanti alle nostre fotografie. Come sempre potete scrivermi per mail a carlo@player2.com, potete visitare il sito di Player 2 Lighting www.player2.com, e se volete iscrivetevi al forum di Player 2 Lighting www.player2.com/forum, dove troverete una comunità di appassionati di fotografia che sono pronti a rispondere alle vostre domande e aspettano di vedere i vostri scatti. Grazie per aver visto anche questa puntata dell'inventario, e ci vediamo alla prossima.